Praise the Lord, mightiest prophet of the Lord. Gloria a Dio, profeta del Signore. Well, the Lord Jehovah has spoken with me, beloved people. Il Signore Geova ha parlato con me, persone amate. The Lord Jehovah Shalom. Il Signore Geova Shalom. Jehovah Rophe, Jehovah Rapha. Geova Rafa. The Lord that healeth thee. Il Signore che ti guarisce. In the book of Exodus, chapter 15, verse 26. Nel libro di Esodo, capitolo 15, al verso 26. The Lord is speaking to me about the glorious coming of the Messiah. Il Signore mi sta parlando riguardo alla venuta gloriosa del Messia. He has spoken with me this past night, beloved people. Egli ha parlato con me la scorsa notte, persone amate. And this past night, when the Lord spoke with me about the coming of the Messiah, E la notte scorsa, quando il Signore mi ha parlato riguardo alla venuta del Messia, He essentially spoke with me about the process of preparing the way for the glorious coming of the Messiah. egli ha parlato con me essenzialmente riguardo al processo per preparare la via per la venuta gloriosa del Messia. And I saw that I was at a place. E ho visto che mi trovavo in un luogo. When I arrived at that place, I saw that the road was not good. Quando giunsi in quel luogo, vidi che la strada non era buona. It was a tarmac road, but somehow it had cracked. Era una strada asfaltata, ma aveva delle spaccature. There was a crack which was close to the edge, the left edge. C'era una spaccatura vicino al lato sinistro, But it was running all along the road, not straight, of course, it was a crack. ma si diffondeva su tutta la strada. Non era in linea diretta, era una spaccatura. A crack on the tarmac road. Una spaccatura sulla strada asfaltata. And then the Lord Jehovah, He put me there. E poi il Signore Geova mi ha messo lì To start scraping that tarmac that had cracked. per iniziare a ripristinare quella strada con la spaccatura. And then I began to lay forth a new tarmac. E io iniziai a rifare un nuovo asfalto, Repairing all the broken places. ripristinando tutte le parti danneggiate. Then I was working and working all through this, working all through this, working all through this. E stavo lavorando facendo questo. The Lord is speaking about the nations of the earth. Il Signore sta parlando riguardo alle nazioni della terra, Preparing the way in their hearts. preparando la via nei loro cuori. He's essentially talking about the Christian believer. Egli sta parlando dei credenti cristiani, That is supposed to prepare the way for the glorious coming of the Messiah. che devono preparare la via per la venuta gloriosa del Messia. And then he showed me another group of people E poi egli mi mostrò un altro gruppo di persone that were trying to patch up, che stavano cercando di rattoppare, patching up a tarmac road. rattoppando la strada asfaltata, Meaning they did not dig out the destroyed road and lay a new road. Loro non hanno portato via quella parte distrutta per farne una nuova, But they were trying to make patches on the road. ma stavano cercando di rattoppare la strada. And I think so is the present day Christian life that the Lord has shown me now.
E io credo che così assomiglia la vita cristiana di oggi che il Signore mi ha mostrato. The Lord was essentially showing me that instead of building a new way, Il Signore mi stava mostrando che anziché costruire una nuova strada, they are patching up. They are finding pothole and patching up. loro stanno rattoppando And in so doing, it is not durable. e così facendo non è durevole. In so doing, it has the rudiments and the remnants of the old way, Così facendo rimangono residui e rudimenti della vecchia strada. and the Lord is asking for a complete overhaul of the Christian lifestyle. E il Signore sta chiedendo una completa revisione dello stile di vita cristiano. The Christian life of the believer has now to be completely overhauled. Lo stile di vita dei credenti deve ora essere completamente revisionato. We need to dig out all Dobbiamo rimuovere tutto, the patches, all the cracks, tutti i cerotti, tutte le creppe, so that we can lay a new road. Why? affinché possiamo rifare una nuova strada. Perché? Because this is the moment at which heaven is open. Perché questo è il momento in cui il cielo è aperto. The Lord has opened the portal in heaven. Il Signore ha aperto il portone in cielo, To be able to communicate with the church. in modo di comunicare con la Chiesa. This is a treasured moment. Questo è un momento prezioso. This is the dispensation of open heaven the Lord Jehovah spoke about. Questa è la dispensazione dei cieli aperti di cui parlò il Signore Geova. And so, the person that totally overhauls and turns things around in the church is called repentance. E quindi il messaggio che porta ad una completa revisione di tutto nella Chiesa si chiama ravvedimento. It is not patching around, turn at 80 degrees, and then go back. Non si tratta di rattoppare, girare a 80 gradi e poi tornare indietro. It is a complete turnabout, Si tratta di un completo cambiamento. complete turning away, conviction that I am headed to hell. Un totale allontanamento, convinto che io sto andando all'inferno. This is sin, and turn your back to it and head in the opposite direction. Questo è peccato e voltare le spalle da questo e andare nella direzione opposta. So the Lord has spoken much in this process tonight. Quindi il Signore ha parlato molto in questo processo stanotte, But he is essentially speaking about ma Egli sta essenzialmente parlando riguardo the preparing of the way, how his servant is preparing the way for the glorious coming of the Messiah. la preparazione della via, come il suo servo sta preparando la via per la venuta gloriosa del Messia. Amalek, the king. Amalek, il re, And the Lord requires of the church that all people be right with him. e il Signore si aspetta dalla Chiesa che tutti siano giusti con Lui, All people be born again, all people be holy. tutti siano nati di nuovo, tutti siano santi. Why? Because time is over. Perché? Perché il tempo è scaduto, The Messiah is coming. il Messia sta tornando, A day is coming, il giorno sta arrivando, an irreversible day. un giorno irreversibile, The day of reckoning, il giorno della resa dei conti, the day of truth, when we will really know who has been born again. il giorno della verità,
quando sapremo veramente chi era nato di nuovo. Who are the Christians that were really Holy Spirit filled? Chi erano i credenti veramente ripieni di Spirito Santo? And then after that, the Lord Jehovah E poi, dopo questo, il Signore Geova spoke with me about the healing service that is coming this coming Sunday, the day after tomorrow. Egli mi parlò riguardo al servizio di guarigione in arrivo questa domenica prossima, dopodomani. So then you understand that actually the healing service, all these visitations, E quindi capiamo che il servizio di guarigione, tutta questa visitazione, are part of this preparing of the way. sono parte integrante di questa preparazione della via. And the Lord spoke with me about the enormous, tremendous healing anointing that would send from heaven. Il Signore mi ha parlato riguardo all'enorme, straordinaria unzione di guarigione che scenderà dal cielo And before this land, e si spargerà in questo paese, and before the Church of Christ, si spargerà sulla Chiesa di Cristo, and before the house of the Lord, the body of Christ, si spargerà sulla casa del Signore, il corpo di Cristo. and those that will be tuned in from other lands, E coloro che saranno sintonizzati da altri paesi, those that have accepted repentance and holiness, coloro che hanno accettato il ravvedimento e la santità, those that have accepted the innocence that Kenya has entered into, coloro che hanno accettato l'innocenza nella quale è entrata la nazione del Kenya, the baby innocence of following the Lord blindly, l'innocenza di un bambino, cioè quella di seguire il Signore ciecamente, the baby innocence where the Lord says, do this, and they do this. l'innocenza di un bambino dove il Signore dice fate questo e loro fanno questo, Repent, and they repent. ravvedetevi e loro si ravvedono, Turn away from sin, and they turn away without question, without philosophical paradigm, allontanatevi dal peccato e loro si allontanano senza domande, senza paradigmi filosofici, without theological baggage, the baby innocence. senza conoscenza teologica, l'innocenza di un bambino, The baby innocence and innocence. l'innocenza di un bambino. And he says, like these little ones. Ed egli dice, proprio come questi piccoli. So the Lord has spoken with me about the coming healing service on Sunday. Quindi il Signore mi ha parlato riguardo al servizio di guarigione in arrivo domenica prossima. This celebration, thanksgiving and healing service Questa celebrazione, ringraziamenti e servizio di guarigione. joint services that will take place across this country. Servizi uniti che si svolgeranno in tutto questo paese. And I know that the numbers are going to be bigger. E io so che il numero di persone sarà molto grande. There are going to be millions upon millions of people gathered across the entire country. Ci saranno milioni e milioni di persone radunate in tutto il paese. And there is going to be a tremendous visitation this coming Sunday. Ci sarà una straordinaria visitazione questa prossima domenica. At one point, the Lord showed me tonight that meeting in your different regions, wherever you'll be. Ad un certo punto il Signore mi ha mostrato stanotte quei incontri in diverse regioni ovunque sarete. At one point, 6 cripples stood up at the same time. Ad un certo punto 6 paralitici si alzarono allo stesso tempo. At the same time, tremendous. And the Lord was speaking to me and speak the entire night. Straordinario, e il Signore ha parlato con me l'intera notte. He said, look at how powerful the latter glory is. E ha detto, guarda quanto potente è l'ultima gloria. Look at how powerful the latter
Guarda quanto potente è l'ultima visitazione. And at one point, in the Lord's heart, He made me know His heart, that His heart was so joyful. E ad un punto il Signore mi fece conoscere il suo cuore. Era così gioioso. He was so happy. He was so blessed that He is visiting His people. Era così felice, così benedetto per il fatto che Egli sta visitando il suo popolo. And as you have seen, beloved people, while there is a flood of the healing of E come avete visto, persone amate, mentre c'è un fiume di guarigione, many cripples getting up, we don't even know their number that is now. molti paralitici si stanno alzando e camminano e non sappiamo l'esatto numero. But when you get down to the individual cases, Ma quando andiamo ai casi singoli, then you see that the Lord has surely remembered the church. allora vedete che il Signore si è certamente ricordato della Chiesa, Because they are really the most desperate cases that the hospitals had given up on. perché loro sono proprio i casi più disperati e sono stati abbandonati dagli ospedali. The surgeons had lifted up their heads and said, just make do with what you have, the Lord will help you. We cannot. I chirurgi si sono arresi dicendo: fai tesoro di ciò che hai, il Signore ti aiuterà, noi non possiamo. This is where medicine ends. Questo è il capolinea della medicina. This is where surgery ends. Questo è il capolinea dei chirurghi. While they're in floods, Mentre sono inondati, while they're flowing like a river during the healing service, even the blind, mentre stanno scorrendo come un fiume durante il servizio di guarigione ed anche i ciechi. but when you narrow down to one individual specific case, Ma quando andate a vedere il singolo caso, then you are down on your belly, allora vi sdraiate sulla pancia and all the tears of your belly will fall on the floor. e tutte le vostre lacrime si verseranno per terra. Each case is of extreme gravity. Ogni caso è di una gravità estrema. When you look at each individual case, Quando guardate ad ogni caso singolarmente, then you see that the Lord Jehovah, He has really visited the church. allora scoprite che il Signore Geova ha davvero visitato la Chiesa. He has loved His people. Egli ha amato il suo popolo. Cases of blindness like what we saw yesterday. Casi come il cieco che abbiamo visto ieri. There's no understanding in this life of how the Lord healed her. Non c'è comprensione in questa vita di come il Signore l'ha guarita, Of how she could now see. di come lei può ora vedere. In this realm, you cannot comprehend even medical knowledge. In questo regno non si può capire perfino la conoscenza medica. Cannot explain. Non possono spiegare. Cases of crippledness, Stati di paralisi, like Onyancha, come a Onyancia, like the young boy Onyancha who's born, come la giovane ragazza di Onyancia le cui ossa the bone on the leg actually curved. It curved almost up to probably 140 something degrees, and is now walking. Le ossa sulla gamba erano girati a quasi 140 gradi e ora sta camminando. Feet of bone that were written off by the doctors. Ossa girate che furono abbandonati dai medici. And the Lord was so happy in the dream this past night E il Signore era così felice nel sogno questa notte, when He was showing me the cripples lifted up, the most desperate cases of the poor people in Africa. quando mi stava mostrando i paralitici, i casi più disperati delle persone povere in Africa. Lifted up those that have no money even for fare to go to hospital, to get to a hospital. Si sono alzati anche coloro che non hanno soldi per pagare le visite per andare in ospedale. They don't even have the knowledge. They even fear hospital setting. Loro non hanno neanche la conoscenza, hanno paura di come è impostato l'ospedale. They think that setting is too complicated for them.
Stanno pensando che questa configurazione è molto complessa per loro. They may not understand the language and the dynamics of hospitals. Non capiscono il linguaggio e la dinamica degli ospedali, The cases that are abandoned. i casi abbandonati. They try one or two hospitals, the hospitals abandon them. Hanno provato 1 o 2 ospedali e questi ultimi li hanno abbandonati. They go back to the villages and surrender. Loro poi tornano nei villaggi e si arrendono. This is the kind of situation that the Lord is talking about. Questo è il tipo di situazione di cui sta parlando il Signore. It is a tremendous moment, beloved people. È un momento straordinario, persone amate. It's a shocking moment right now in the history of the church. È un momento scioccante ora nella storia della Chiesa. It is an unbelievable time right now in the house of the Lord. È un momento incredibile proprio ora nella casa del Signore. And the Lord was so happy that the latter glory is now flowing. E il Signore era così felice che l'ultima gloria sta scorrendo, That the latter glory is now coming down from heaven. che l'ultima gloria sta scendendo dal cielo, That the portals of heaven are now open to the latter glory. che i portoni del cielo sono ora aperti per l'ultima gloria. How powerful, beloved. Quanto potente, persone amate! I have seen a tremendous healing service. Io ho visto uno straordinario servizio di guarigione, A historic healing service that is coming up. uno storico servizio di guarigione in arrivo, That is coming up on Sunday. in arrivo domenica. At one point, and the Lord said, look, the cripples that are getting up are so many. A un certo punto il Signore ha detto: guarda, i paralitici che si stanno alzando sono così numerosi. And it was so beautiful. And the Lord Jehovah, God the Father of our Lord Jesus Christ himself, Ed era così meraviglioso. E il Signore Geova, Dio Padre, il Padre del nostro Signore Gesù Cristo, was very happy. He expressed to me his joy. era così felice. Egli mi comunicò la sua gioia. He was so happy that the cripples are getting up and they're now walking. Era così felice che i paralitici si stanno alzando ora e stanno camminando. They are being facilitated. They are being enabled now to start a new life. Sono stati abilitati, facilitati di iniziare una nuova vita, To live their lives praising the Lord. di vivere la loro vita lodando il Signore, Praising the goodness of the Lord. lodando la bontà del Signore, Praising the mercies of God. lodando le misericordie di Dio, Praising the grace of our Lord Jesus. lodando la grazia del nostro Signore Gesù. Very powerful, beloved people. Molto potente, persone amate. I'm reading now from Scripture, Io sto leggendo ora dalle scritture, and I'm reading the book of Haggai, chapter 2, verse 9. sto leggendo dal libro di Ageo capitolo 2 verso 9. And he says, the glory of this land house Dice: la gloria di questa casa shall be greater than the former, sarà più grande di quella della casa precedente, saith the Lord of hosts. dice il Signore degli eserciti. And in this place I will give peace, In questo luogo io darò la pace, saith the Lord of hosts. dice il Signore degli eserciti. And we see very clearly that the Lord was surely talking about this new sanctuary. E vediamo molto chiaramente che il Signore stava parlando riguardo a questo nuovo santuario, But this new sanctuary would be a powerful sanctuary. The che questo nuovo santuario sarà un santuario potente, sanctuary of the glory of the Lord. il santuario della gloria del Signore. And you see very clearly that in this latter promised glory, E vedete molto chiaramente che in questa ultima promessa della gloria the Lord was essentially saying il Signore stava dicendo essenzialmente
that this is going to be a new church, a new temple, che questo sarà una nuova chiesa, un nuovo tempio, where there will be spiritual worship, dove ci sarà adorazione spirituale, devotion, complete devotion, devozione completa, a legitimate house, una casa legittima, a house that enjoys legitimacy with God, una casa che gode di una legittimità con Dio, the house that is separated from apostasy, la casa che è separata dall'apostasia, and He will place in the treasure of His glory. ed egli metterà in essa il tesoro della sua gloria. This new house, the house of the Lord that is now formed, Questa nuova casa, la casa del Signore che è ora formata, the spiritual house where there will be spiritual worship, spiritual devotion, la casa spirituale dove ci sarà adorazione spirituale, devozione spirituale, complete devotion unto the Lord, devozione completa al Signore, legitimate house. And He says una casa legittima. Ed egli dice, that this house shall enjoy the blessings and the treasures of the glory of heaven. questa casa godrà le benedizioni dei tesori della gloria in cielo. The glory that befalls this house, that this house contains, La gloria che scende in questa casa, che questa casa contiene, behold, would be the treasure of heaven, would be the wealth of heaven, beloved people. sarà il tesoro del cielo, sarà la ricchezza del cielo, persone amate. And He's speaking very clearly to the church Ed egli sta parlando molto chiaramente alla Chiesa, that right now, to prepare the way, che ora bisogna preparare la via. He has released the latter glory. Egli ha rilasciato l'ultima gloria. The latter glory is here, beloved people. L'ultima gloria è qui, persone amate. The latter glory is pouring into the church. L'ultima gloria si sta riversando nella Chiesa, But He's asking for repentance. ma egli sta chiedendo il ravvedimento. He's asking for repentance. Egli sta chiedendo il ravvedimento. He's asking serious questions about repentance, beloved people. Egli sta facendo domande molto serie riguardo al ravvedimento, persone amate. He's asking the church, like now the Kenyan church, Egli sta chiedendo alla Chiesa, come la Chiesa ora in Kenya, the church that humbled herself la Chiesa che si umilia and obeyed the command unto repentance. e ubbidisce il comandamento al ravvedimento. Now she beholds the glory. He's asking the nations Ora lei vede la gloria. Egli sta chiedendo alle nazioni to submit under the voice that is calling for repentance. di sottomettersi sotto la voce che sta chiamando al ravvedimento, The voice that is preparing the way for the glorious coming of the Messiah. la voce che sta preparando la via per la venuta gloriosa del Messia. God is not mistaken. You cannot ignore Him and then knock on the door. Lord, I want to enter. Non ci si può beffare di Dio. Voi non potete ignorarlo e poi bussare alla porta dicendo: Signore, io voglio entrare. This is Him speaking to the church. Repent, repent, repent and turn away from sin. Questo è colui che parla alla Chiesa. Ravvedetevi, ravvedetevi, ravvedetevi e allontanatevi dal peccato. And return to holiness. The kingdom of God is near. Ritornate alla santità. Il regno di Dio è vicino. The kingdom of God is holy. Il regno di Dio è santo. The kingdom of God is righteous. Il regno di Dio è giusto. Wear the garment of righteousness, Vestite l'undumento della giustizia, the garment of glory, the garment of the light of salvation. la veste di gloria, la veste della luce della salvezza. You cannot reject Him and then come back to Him, Lord, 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 knocking on the door. Voi non lo potete rigettare e poi tornare a lui dicendo: Signore, Signore, bussando alla porta. Lord, Lord, please open for us. Signore, Signore, per favore, aprici. He said, to tell you the truth, I know ye not. I do not
Egli dirà, per dirti la verità, io non ti conosco, non ti conosco. Zechariah chapter 1 verse 3 says, Zaccaria capitolo 1 al verso 2 dice, the Lord was angry with your father. il Signore si è molto adirato contro i vostri padri. Therefore say to them, thou saith the Lord of hosts, Tu dirai loro, così parla il Signore degli eserciti. return to me, declares the Lord of hosts, Tornate a me, dice il Signore degli eserciti, that I may return to you, says the Lord of hosts. e io tornerò a voi, dice il Signore degli eserciti. Do not be like your fathers, to whom the former prophets proclaimed, saying, Non siate come i vostri padri, ai quali i profeti precedenti si rivolgevano, dicendo, thus saith the Lord of hosts, return now from your evil way, così dice il Signore degli eserciti, tornate indietro dalle vostre vie malvagie, and from your evil deeds. dalle vostre malvagie azioni. But they did not listen or give heed to me. Ma essi non diedero ascolto e non prestarono attenzione a me, Declares the Lord. dice il Signore. Meaning, he himself speaks with man. Significa che egli stesso parlò con l'uomo. Verse 5 he says, Al verso 5 dice, it is such a tremendous thing, beloved people, una cosa straordinaria, persone amate, for the Lord to call for repentance. che il Signore possa chiamare al ravvedimento. At one point he asked, Ad un punto egli chiese, when you get your consecrated food quando prendete il cibo consacrato, and roll up your garment preparate la vostra veste and fold some roasted meat on your garment, e mettete del cibo contaminato nella vostra veste, while this still remain consecrated, rimane forse ancora consacrato? our God is separated. Sin is sin. Righteousness is righteousness. Il nostro Dio è separato, il peccato è peccato, la giustizia è giustizia. The Lord is saying that there is a big visitation coming to Kenya this weekend again. Il Signore sta dicendo che c'è una grande visitazione in arrivo in Kenya questo fine settimana di nuovo. And the nations that will follow suit, that will follow the way of repentance, will partake of this glory. E le nazioni che seguiranno la via del ravvedimento saranno partecipi di questa gloria. The hour to enter and become a sheep nation that will be divided by the Lord. L'ora di entrare e diventare una nazione di pecore che sarà divisa dal Signore. The sheep on the right, the sheep nation is now. Le pecore sulla destra, la nazione di pecore, è ora. The Lord is saying now is the hour to repent and prepare a new vessel. Il Signore sta dicendo che ora è l'ora di ravvedersi e preparare un nuovo vaso. The glory is here. La gloria è qui. The modernism you see in the nation and in the church abroad, even some churches in Nairobi here, Il modernismo che si vede nella nazione e nella chiesa all'estero, anche alcune chiese qui a Nairobi. that kind of modernism will not take the church into the kingdom of God. No, no, and no, eternally no. Tipo di modernismo non porterà la Chiesa nel regno di Dio. No, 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 eternamente no. Modernism, postmodernism, Il postmodernismo, all this flaunting you see of worldliness in the church tutta questa mondanità che vedete nella Chiesa will not take the church to heaven. non porterà la Chiesa in cielo. The contrary is true. Will take the church to hell. L'opposto è vero, porterà la Chiesa all'inferno. The Lord is saying, wash your hearts. Il Signore sta dicendo, lavate i vostri cuori, Wash your hearts with repentance. lavate i vostri cuori con il ravvedimento, Clean up your tongue. Clean up your
Pulite la vostra lingua, pulite la vostra anima con il ravvedimento. He wants to deposit a new glory, a rich glory, a more treasured glory. Egli vuole deporre una nuova gloria, una gloria ricca, una gloria più preziosa. Jehovah Miskabi, Geova Miskabi, the Lord thy high tower. il Signore la tua fortezza. The Lord is visiting the church in Kenya in a shocking manner. Il Signore sta visitando la Chiesa in Kenya in modo scioccante. It is so fearful to remain on the fence and watch it. È così spaventoso stare lì all'ingresso per guardarlo. It is dreadful to remain at the fence and watch it. È terribile stare lì all'ingresso per guardarlo. It is folly. It is foolishness to remain at the fence and watch it. Everybody ought to jump in. È stolto stare all'ingresso e guardare. Ogni persona dovrebbe saltare dentro. The messenger is here. Prepare the way. Il messaggero è qui, preparate la via. Turn away from sin. Return to holiness. Allontanatevi dal peccato, tornate alla santità. Reject worldliness, wickedness, Rigettate la mondanità, la malvagità, moral decay, la depravazione morale, immorality, nude dressing of women, l'immoralità, il modo di vestirsi nudo delle donne, abortion in the church, homosexuality, l'aborto nella Chiesa, l'omosessualità, prostitution in the church, the gospel of prosperity. Reject them all. Take the cross. prostituzione nella Chiesa, il Vangelo della prosperità. Rigettateli e accettate la croce. Take the blood. Prendete il sangue. Look at the power of the cross. Guardate la potenza della croce. Look at the power of the blood in the gospel. Guardate il potere del sangue nel Vangelo. Look at the blind eyes that opened yesterday that shocked the nation, shocked us here. Guardate il cieco i cui occhi si sono aperti ieri, che ha scioccato la nazione, ci ha scioccati ieri. What is she saying? She was seeing people like trees. Lei ha detto che stava vedendo le persone come alberi. Especially the Bible repeating right in our ears, direct without translation. Essenzialmente la Bibbia si ripete proprio davanti alle nostre orecchie in diretta senza traduzione. How powerful! Quanto potente! Who can remain at the fence when this humongous, larger glory, promised glory, is falling down? Chi può stare all'ingresso quando questa enorme ultima gloria, santa gloria, viene versata? Let the nations join. Che le nazioni si uniscano. Be humble. Throw out your theology. Siate umili, buttate via la vostra teologia And follow the voice of the Lord. e seguite la voce del Signore. Follow the leading of God. Follow the instruction of Jehovah. Seguite la guida del Signore, seguite le istruzioni di Geova. Shun the human philosophy, the human theology you have. Chiudete la filosofia umana, la teologia umana che avete, Where you might even begin to question the voice of God. dove iniziate a dubitare sulla voce del Signore. Look at Kenya. They never question. Guardate il Kenya, non hanno mai dubitato. They say, we need not be geniuses. Hanno detto, non siamo ingenui. Before this servant of the Lord came, Prima dell'arrivo di questo servo del Signore, we were in drought. Our cripples were crippled. eravamo nella siccità. I nostri paralitici erano paralitici. Our blind were blind. I nostri ciechi erano ciechi. The corrupt preachers were looting money from here. Now it was false prophecy. Quelle persone corrotte stavano raccogliendo i soldi qui, i falsi profeti. We were nude. Immorality in the church. Eravamo nudi, l'immoralità nella Chiesa, Abortions in the church. Pregnancy. l'aborto nella Chiesa, le gravidanze. But when he came and preached repentance,
Ma quando egli è venuto e ha predicato il ravvedimento and we received repentance, our cripples are rising. e abbiamo accettato il ravvedimento, i nostri paralitici stanno camminando. The blind can see. And they said, no, we don't want to hear any other voice again. I ciechi stanno vedendo e dicono: noi non vogliamo più ascoltare un'altra voce. That is baby innocent. Questa è l'innocenza del bambino. You will miss out on the kingdom of God if you still bring into your heads, into the head, the worldly human theology. Voi mancherete il regno di Dio se continuate ad avere nella vostra testa le teologie umane della terra. Be like Kenya. Kenya is following the voice of Jehovah. Siate come il Kenya, seguite la voce di Geova. They say this one is easy. He is speaking righteousness. Loro dicono: questo è semplice, egli sta predicando la giustizia. He has rebuked us. We are walking holy. Egli ci ha sgridato, ci parla della santità. I don't need to be a genius to know that this is God. Non ho bisogno di essere genio per sapere che questo è da Dio. This is from God. Questo è da Dio. Listen to me, America, the United States. Ascoltatemi, Stati Uniti d'America. Listen to me, Mexico, Brazil, Latin America, South America, Central. Ascoltatemi, Messico, Brasile, America Latina, Centrale e Sud. Europe, Australia, Africa, Asia. There's no time for theology now. Europa, Australia, Africa, Asia. Non c'è più tempo per la teologia ora. Follow the voice of God and you will enter heaven. Seguite la voce di Dio e entrerete in cielo. The cloud has descended. La nuvola è scesa. He has commanded heaven in a broad, slanting summer day. Egli ha ordinato al cielo in una giornata soleggiata And heaven opened instantly, suddenly, not once. e il cielo si è aperto ed è scesa la pioggia diverse volte, non una sola. The fire of Elijah has fallen from heaven. Il fuoco di Elia è sceso dal cielo. The Lord has transfigured him. What are you waiting for? Il Signore lo ha trasfigurato. Che cosa aspettate? Kenya is taking it all. The latter glory. Il Kenya lo sta prendendo tutto. L'ultima gloria. The glory you see in Haggai chapter 2 verse 9. La gloria che vedete in Ageo capitolo 2 al verso 9. The promised glory. It's a tremendous glory. La gloria promessa. La gloria straordinaria. He says, the latter glory of this house Egli dice che l'ultima gloria di quest'ora shall be greater than the former. sarà più grande della prima. Where one cripple stood up, Dove sta camminando un paralitico. now he has shown me large numbers. Ora egli mi ha mostrato in larghi numeri. At one point, 6 cripples stood up at the same time. Ad un certo punto 6 paralitici si sono alzati allo stesso momento. How beautiful! And God the Father made me know that his heart was very happy. E Dio Padre mi ha fatto sapere che il suo cuore era molto felice. He was not very happy that the highway of the Lord Era molto felice che la strada elevata del Signore is being prepared properly, righteous, holy, zero compromise. è preparata in modo corretto, santo, giusto, senza compromesso. I have seen the Messiah coming. Io ho visto il Messia tornare. Oh, how beautiful that day will be. Quanto meraviglioso sarà quel giorno. I will dance on that day. I will tell the nation, Io ballerò quel giorno e io dirò alle nazioni: look, I told you this is what I meant. guardate, io vi ho detto, questo è ciò di cui parlavo. When I told you to prepare and you did not listen, this is what I meant. Quando vi ho detto di prepararvi e non mi avete ascoltato, io intendevo questo. The irreversible, irretrievable
irreversibile, irrimediabile. the day of reckoning, the day of truth. Il giorno della resa dei conti, il giorno della verità. May the Lord bless you Che il Signore vi benedica to find wisdom. per trovare la saggezza. Todah, Toda Rabba, Todah Nahem, Toda Nahem, Shalom. Shalom.